In natura, l'equilibrio è la chiave per la sopravvivenza. Prendete le piante, ad esempio. Assorbono l'anidride carbonica dall'atmosfera e la separano, rilasciando ossigeno nell'aria e carbonio nel suolo. Grazie al carbonio contenuto nel suolo, la terra che coltiviamo è più fertile e il cibo è più sano. Se sfruttiamo il suolo senza tenerne conto, l'equilibrio si rompe. Agricoltura intensiva, deforestazioni e cementificazione liberano carbonio nell'aria, impoveriscono il suolo e contribuiscono ad aumentare i gas serra, la causa dei cambiamenti climatici. Le conseguenze, purtroppo, le conosciamo. Ecco perché dobbiamo proteggere quell'equilibrio, per proteggere noi stessi, il nostro cibo e la nostra sicurezza. Il suolo conta.